diventando più o Sì, meno simile, sì. signora mia. Ma piano piano, sì. Veramente, Ma noi a guarda. Salemo abbiamo a tabaccheria, due generi alimentari, un bar, avevamo fatto una macelleria. Perché almeno le cose prima Eravamo quasi 700 persone, perché è un paese piccolino. Però, diciamo, non si è invece... svuotato completamente, Sì, diciamo, sì, dai. sì, sì. E Vabbè. i centri piccolini così finiscono. Pazienza. Io sono sicura che prima o poi un po' Ma tutti dappertutto succede così. Io a Adriatico andavo e non si poteva camminare perché era pieno. Adriatico era un comune ed era abbastanza grande, era affollato. D'estate non si poteva camminare per la gente che veniva da qua. Blanco, No, vieni qua. e Blanco. che gli sa leo? Se passa in un gatto non lo trovi. È il vostro gatto? Ah, sì, sì. Blanco, vieni qua, Che vieni vuoi? qua. Vieni qua.